C'entro anch'io, c'entro anch'io. Bentrovati ad una nuova puntata di Centro Anch'io. Prima del nostro modo di dire in dialetto bresciano vi raccontiamo un personaggio illustre tanto caro a tanti bresciani, Don Giacomo Vender. Don Giacomo Vender è nato a Lovere il 9 aprile 1909, parroco di San Faustino a Brescia, si arruola nel 1940 come cappellano militare. Fervente antifascista, si aggrega ai gruppi partigiani ed entra nel CLN, collaborando alla stesura del Manifesto della Resistenza Cattolica. Nel 1944, arrestato dalle SS, passa un periodo in carcere. Liberato, organizza il gruppo delle Massimille, donne assistenti dei partigiani. Viene nuovamente incarcerato 4 giorni prima della liberazione. Nel dopoguerra gli viene assegnato il quartiere San Vincenzo e la cura dei cosiddetti sbandi o sfrattati che abitavano baracche lungo il fiume Mella. Muore il 28 giugno 74 dopo aver fondato la parrocchia e aperto la chiesa di Santo Spirito. Mei perder la lana che la pecora. Bresciani, d'accordo o non d'accordo, che ne pensate? Sentiamo come sono andate le cose a Napoli. Siamo tornati al Maschio Angioino qui a Napoli in compagnia di due simpatici ragazzi che non sono napoletani. Voi, where are you from? Da dove? We are from Russia. Russia, dalla Russia. In vacanza. Yeah. Vi piace, do you like, capisci? Vi piace Napoli? Yeah, Napoli is Yeah, we like duty. Bello. Avete mangiato la pizza a pizza? pizza. Yeah. Stop na pizza. Mangia la pizza a Napoli, eh? No. Allora, questa, Mei. May Per- Лалана Чела Пегора. Tu più brava secondo me. may perder la lana che la pegora. Brava lei. Faccia festa, sì. Bene. Vincenzo e Raffaele. Giusto. Vabbè, questi ragazzi, insomma, è inequivocabile che voi siate tifosi del Napoli, no? In divisa ufficiale, ovviamente, sì. Per cose ma pure tu sei napoletano? No, io sono di Catania, però Catania e Napoli sono gemellate. Sì, lo sapevo. Siamo sempre del sud, quindi tifiamo sì anche Napoli, dai. Ma vivi a Napoli? No, vivo a Catania, però ho origini monzesi. Beh, insomma, quindi anche tu lombardo come noi. E che c'entri tu con Siamo amici. amici? E di che vi occupate? Tu di che ti occupi? No, io sono lavoratore, operaio. E invece qua il mio amico è studente, medicina, futuro dottore. Ah, medico. Sì, futuro. Che anno sei? Al secondo anno, piano piano ci impegniamo, dai. Ma tu, Raffaele, ti faresti visitare da lui? Non lo so, forse i miei figli li lascerò scegliere loro, anche se cerco di consigliarli altrove. No, scherzo. Bisogna avere fiducia. Dai, davvero che ci vorranno persone brave e appassionate come voi. Allora, senti un po', chi facciamo? Facciamo che provi tu a leggere il nostro proverbio qui in May. Non sono brutte parole, giusto? No, non ci sono brutte parole. Poi tu le brutte parole manco le conosci, no? Completamente, zero, assolutamente, non le dico mai. May perder la lana che la pegora. Aspetta un attimo, non le dico mai. Se il Napoli perde una volta le dici in Italia. Vabbè, sì, scappano, certo, è normale. May perder la lana. Che la pegora, vabbè. Vedi qualcosa? Dall'italiano, sì. Quindi È tipo meglio una gallina oggi meglio un uovo oggi che la gallina domani. meglio perdere La lana che la pegora. Insomma, tra i due si sceglie il danno. La pecora fa più lana, no? Poi ne fa dopo di più. Hai perso una piccola quantità, ma ti resta. Ti resta la produzione dalla lana. Ti resta esatto, la materia prima, la produzione. Oh, bravo, Molto bravo. Tientelo come amico. Prova superata, dai. Dai, arrivederci a tutti, l'ha già spiegata bene, arrivederci da Napoli, ciao.